che cosa stai facendo prova a indovinare stai guardando il panorama no, controllo la situazione allora ti serve il telescopio? certo che no, io ho una vista eccellente ecco il battaglione di capra e l'esercito di pecore stanno rompendo le righe sarà meglio che vada a riprenderle non dimenticare il paracadute non mi serve posso volare? e puoi volare fino al sole? certo che no, mi brucierei le ali questo posto è solitario dov'è la tua casa? tutti i membri della mia famiglia vivono in solitudine per questo costruiamo i nidi sulla cima delle montagne il mio l'ho fatto con i ramoscelli che ho trovato nella valle e come hai fatto a portarli fin lassù? con questi e con questo wow, sei davvero forte puoi scommetterci per questo mi ritraggono con una corona imperiale aspetta, aspetta, aspetta sei un animale con le zampe, gli artigli, il becco affilato e delle ali enormi lo so chi sei tu sei l'aquila esatto ma come hai fatto a indovinare? ehi, tu non sei la benvenuta cosa pensi di fare? prova a indovinare sei una ladra? oh no sono soltanto una povera vagabonda che vaga nella notte oh, cosa vedono i miei occhi? oh, che bella casetta chi vive qui dentro? le galline, che domanda? oh perché continui a girare intorno alla casetta? mi voglio solo assicurare che sia solida sì, esatto credi che le belle galline mi faranno entrare a dormire con loro per questa notte? non credo con quelle orecchie il muso a punta ti scambieranno per un lupo? ma i lupi non hanno una coda bella come la mia? forse comunque somiglia a un lupo e adesso? che bel pelo rosso sì e la mia voce dolce e delicata fatemi entrare, gallinelle aspetta, aspetta, aspetta sei un animale con le orecchie e il muso a puntiti la coda lunga e soffice la pelliccia rossa e gli occhi piccoli e furbi lo so chi sei tu sei la volpe esatto ma come hai fatto a indovinare? ci siamo sarà un giorno meraviglioso perché sei così felice? prova a indovinare ti sposi? no mi dispiace ma non ho tempo di spiegare devo prepararmi allora, come sto? sei buffa che disnetta aspetta ecco molto meglio ok tocca a me sono troppo nervosa rischio di non farcela certo non hai mangiato niente ma tu non hai la bocca sì, ce l'ho ed è una speciale bocca appuntita è perfetta per succhiare il nettare adesso va meglio? sì ora possiamo cominciare cominciare cosa? shh quando sorgerà il sole lo vedrai hai sentito? è il suono del mio cuore ce l'ho fatta adesso sono una star aspetta, aspetta, aspetta sei un animale con le zampe le antenne le ali la bocca appunta e durante il giorno canti lo so chi sei tu sei la cicala esatto ma come hai fatto a indovinare? ehi, dove sei? prova a indovinare ti sei nascosta dietro un albero? no, no, no sono qui sotto l'acqua ma perché non mi fai l'applauso? di solito quando salto le persone mi applaudono e urlano io sono una star, non lo sai? le persone vengono da tutto il mondo per assistere al mio spettacolo oh, wow stai a vedere quando inizia lo spettacolo schizzo la gente con la coda è divertente e subito dopo inizia una serie di salti oh, è come al circo? avanti, salda! no, sono incastrata questo cerchio è per i delfini vuoi vedere cosa sto a fare? ecco il mio super schizzo mi hai bagnato tutta e guarda questo il tuffo scivolo addormentato aspetta, aspetta, aspetta hai la coda, le pinne, i denti e la pancia bianca lo so chi sei tu sei l'orca esatto ma com'hai fatto a indovinare? come mai sei sveglio a quest'ora? prova a indovinare per guardare le stelle? no, ho da fare cose più importanti di questa lo sapevo sono arrivato prima degli altri arrivato dove? al recinto, è ovvio arrivo sempre per primo e sono pieno di energia davvero? certo faccio stretching una corsetta e un po' di flessioni stanno arrivando le mie ammiratrici ammiratrici? esatto sono pazze di me e quando mi vedono perdono la testa e iniziano a beccarsi tra loro guarda qui che piumaggio che bello è la mia cresta sono uno schianto sei un cantante? sono una star e di sicuro anche tu conosci il mio ultimo pezzo persino il sole sorge per ascoltare il mio canto aspetta, aspetta, aspetta hai le zampe, le ali il becco, la cresta e una bellissima colla di piume non so chi sei tu sei il gallo esatto ma com'hai fatto a indovinare? prendi questo e questo ehi! chi gioco stai facendo? prova a indovinare e lancia la frutta? sì mi piace fare dispetti perché? che cosa fai? oh per esempio salto da tutte le parti ma così non dai fastidio a nessuno? come? sì invece faccio paura alle farfalle guarda mia madre dice che non devo farlo ma mi piace fare acrobazie non hai paura di cadere? per niente mi tengo forte ai rami ho delle mani molto forti mi piace anche grattarmi e poi vi posso mettere a urlare ogni volta che mi va ah e un'altra cosa mi piace dondolarmi appesa per la coda come sei buffa mi serve solo un po' di pratica aspetta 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 sei un animale con le zampe corte le mani forti le orecchie tonde e la coda lunga lo so chi sei che sei la scimmia ma lo so tu ma come hai fatto a indovinare? toglieti di mezzo perché stai andando così veloce? prova a indovinare sei una macchinina da scontro? no ho solo fretta perché è ora di mangiare non ti senti bene? no niente di grave è solo che mangio troppo in fretta e poi mi fa male la pancia non si fa mi sento molto meglio hai qualcosa da mangiare? ho di nuovo fame ti va una caramella? no allora vuoi una carata? no io mangio soltanto carne la carne dà energia ai nuotatori come me questa va bene? oh sì è perfetta oh come hai fatto a mangiarla così in fretta? grazie ai miei denti super affilati aspetta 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 sei un animale con le pinne e la pancia rossa e i denti affilati lo so chi sei? tu sei il piragna! esatto! ma come hai fatto a indovinare? perché ridi? prova a indovinare e ridi di me? sì e perché? perché non sai dove sono sì invece sei nascosto dietro l'albero no sono dentro l'albero cucù che cosa ci fai lì dentro? è la mia casa allora vuoi venire fuori? va bene wow sei molto bello grazie mi piacciono i miei colori qui è perfetto che cosa hai trovato? un tesoro beh non proprio ma ho trovato il posto perfetto per la mia nuova casa ma il tronco è troppo duro non puoi farcela mi serve un solo strumento il mio becco questo come funziona? ecco il mio becco è molto meglio ecco ho finito aspetta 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 sei un animale con le zampe, le ali, le piume colorate e il becco appuntito lo so chi sei tu sei il picchio esatto ma com'hai fatto a indovinare? a Sì a Sì un 然後